Va in archivio Sibirra 2013, la tre giorni dello scorso weekend, si è confermata anche in questa edizione appuntamento di tendenza per gli amanti della Bionda. Circa 10.000 visitatori in tre giorni, 5.000 litri di birra spillati, oltre 12.000 panini serviti, sono questi alcuni dei numeri diffusi dagli organizzatori dell'edizione 2013 di Sibirra, che si conferma appuntamento di tendenza per gli amanti della Bionda. Visitatori sono arrivati da tutta la Sicilia, incontrati a Beneventano sulla statale modica ispica, nonostante le condizioni meteo difficili per assistere alla tre giorni, caratterizzata dal puro divertimento, dalla motocross freestyle, della formazione stile Siculo, al drifting dell'associazione Sbanda Sbanda, dalla performance della scuola di scherma modica, al jiu-jitsu, dalle passeggiate a cavallo, cura dell'associazione Ispica Cavallo, allo stile live del Sound Country degli Appalusa Western. Grande curiosità per boccali in sculture di ghiaccio live, lavorati in presa diretta. Ma il Sibirra è stato anche una festa per i più giovani, ai quali sono stati dedicati ampi spazi, luna parca ed attività ludiche. Un consuntivo dunque positivo per gli organizzatori, che conferma l'ulteriore interesse per una bevanda che vede crescere sempre di più i suoi appassionati intenditori. E messa in archivio questa tre giorni, si pensa già all'edizione estiva, la cui data sarà ufficializzata nelle prossime settimane.